Someone speak Spanish? Scrivigli hola hola vengo da nola Molto benens! Cominciamo veramente benens! Molto benens! Devi cercare di essere il più possibile sincronizzata Go... pur... chai... se no... Say goodbye! Che devo dire? Goodbye Go... goodbye! Goodbye! Che c'ha in testa? Una scola pasta? ROBE! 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 Girate... girate verso sotto Guardalo con la sua barbetta BIM! BIM! Tutte mazzaro che... BIM! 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 PRAIGHT FAST! L'immeggia che minucola non... Gli giravi intorno, ricca, d'ho visto? Sì, ti erano... ROBE! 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 Qualcuno prenda le simple ROBE! Rega, ma sai che sto passando dalla parte sbagliata? Ho fatto la cazzata, regà! Ho fatto la cazzata! Oh, è qui la festa, regà! Bravordel! Motumbo! Level 22 Marauder! No, ma va! No, ma va! E continua a girarmi intorno, va! Ma tu... Ti riuscirebbe mai nella vita reale a girare intorno come un cuione? A uno come Motumbo? Guarda qua bene in faccia! Oh, io! È mio, è mio! Tutto mio! Mio, mio! Tutto mio! Tutto mio! Ho fatto un culato tutto te! Questa manina? Perché sta con questa manina così? La manina monca! È partita una molestia sensuale rara! Che ho fatto? Degrupo! Lo stupro! No! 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 Ce ne sono altro qua! Occhio, regà! Che sono Motumbo, ragazzi! Quello che stupra meglio! Robe! Guardalo come si avvicina! Pim! E' mazzucato! Pim! Pim! E' mooo! Tutta roba! Robe! Robe! Eh vabbè! Eh! Stupro per negrone! Stupro per negrone! Ma che roba! Vabbè dai, fammi seri su! Uno, due, tre, via! No! Ho sbagliato direzione! No! Va vincere! Va vincere! Ho sbagliato direzione! Travel to the Prisoner's Gate! Amo delle! Ti raggiungo! Ma che cazzo! Pim! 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 Sarica! Ma delle! Che cazzo! Pena! Pena! All'attacco delle! Ma che cazzo! Ma perché fai le... Ma non mi muove così! E' lag! In questo caso, se ti muovi in questa maniera, ti sei difficile da colpire! No! Dele! Padronici troppo bene questa tecnica! Non riesco a equagliare! Sto schiantato contro un muro però! Vai Dele! Non tu uscirci alla vittoria! No! Oh Devo! Condurrò io l'assalto Dele! In tua assenza! No! Te sei potenziato, non vale! Andiamo Dele! Riccardo ha bisogno di noi! Andiamo Riccardo! Tocca... Travellare verso... Travellare! Travellare! Taglia la curva! No! The lower prison! My ball! Fireball! The lower prison! The lower prison! Travellare! The lower prison! I need a lie! piacerà no? piacerà no? piacerà? faccio la miseria eh precisione non posso che merda il pezzo! la lomba mondiale prendemote con lui ecco il guerriero perfetto ma perchè c'hai la mano monca? ma lo spieghi vediamo la mano sinistra gli fa male la pancia vedi c'ha un po' del braccio il braccio è atropico no vabbè non sono rotti i coglioni no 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 delle fiat traditi zoom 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 guarda il bastone voglio farlo no no te prego si via qui e zoom mettiamo zoom caro dellina guarda il bastone come te fa no te bastonate in giro ardele oh o o no ardele si è scollegato patto facile è tutto mio tutto mio mai mai riccatevo mazze le mazze hanno scupito visto che c'ho la mazza Oh, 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 la pazza Robi! Robi!